Buongiorno signori Buongiorno Ciao Puzze Stiamo facendo la benzina Che bravo tu Se non gli dai da bere non va mica Ma è vero La perde ancora Cosa fai su Dio che Madonna Puzza Cos'è che ci hai rotto Bisogna collegarlo Ma dai Ho cambiato il filtro Il filtro Ah si il filtro Ma c'è questo giubbotto che mi fa la pancia Io non ho la pancia Però mi fa la pancia Oh Ecco il mio socio Buongiorno Alleluia chissà Ciao Tony Dio buona allegria Era ora Era ora Dio povero Spera di non averlo Ogni vecchio Aspetta da Da un tocco Non fa un giretto lungo Si Lì mi legava una corda Dio Ahahah Giustamente Tanto che freddo con quei giubbottini No ma mi sono messo bene su Ok buono buono Guarda perchè Si ho maglia termica Si si buono E altre due magliette Non lo dico io Non lo dico io Tutti i giubbotti noi E c'era sempre l'odore da miscea Se no Eh si Aria Cicchi Eh casco nuovo qua Dio cazzo perchè non l'avevo perso per strada Come? Che vuol dire che l'avevo perso per strada? Perchè Era una torre Una figa che faceva schifo Ecco Vabbè Dio questo casco qua di merda Si Poi che avevo potuto portarlo a casa senza la figa Ah Allora invece di attaccare questo qua qua di Drio no Che non sto attaccando un cazzo Quello attaccare il mio Si era distaccato Poi l'avevo ricattato con forza Però l'avevo perso a vivere a Casini Mario Ah E fa freddo del Dio cazzo comunque Eh si Si quanti qua noi ti ho un cazzo E fa un po' di troppo strada per questo Si Sotto i guantini tu hai Mamma mia I grossi I gucchi grossi Come più lì sono gli abboni Guarda il mio papà I gucchi ancora più grossi E non ti ha neanche sensibilità No Non ti ha tipo il freno Non ti ha dritto Cosa c'è questo posto? Da Quinto Vicentino Per domani Perché mai c'è a casa? Non si spera No Ma quanti siete mio stronzo? Eh mi hai detto di portare un po' di gente Vai Si Si Preve Io cazzo Ti arrivi? Prendami Grazie Ciao bello Ciao Di qualcosa ai tuoi followers Salve Salve Lui c'è la strada Fa lui strada Ciao bello Ciao bello Voglio fare te o far te o sparo? Tu sei l'odore Arava Fa' lo sforo. Hai ragazzo? Sì. Questo è un buon YouTube. il tubo ok si fa un sparetto si sei quello della spackettata proprio oh è una bella domanda non so no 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 Quanto prota per caro, pericoloso. Prima che ho fatto una partenza è merda, la seconda giocando io lo partivo anche bene, ma ho avuto gente in mezzo. Vedi che si macchia, si vede subito i coglioni. Si, la massa è rischiosa anche. Oh, che si? Eh va bene. Prima che ho fatto questo CR qua, c'è questo 144 qua. Non mi va giù. Mi hai recuperato alla fine, che cazzo è? Ma che hai corti corti, vero? Eh sì. Ma che hai lunghi? Eh, è sempre, questo è sempre, sì, ho fatto. Ho dovuto fare cambio, per provare. Allora, ripeto, sono i coglioni. E ho dovuto sistemarlo, infatti, è una merda, proprio una merda. Dio, por... Che bestia del satan è questa roba? Questo non è seme? Cazzo! E che cazzo gli ha fatto questa moto, cazzo, è un mostro? Eh? È un mostro questa moto, Dio, po. Eh, ecco, vai che ha giunto 44. Sì, è un mostro. Vai! In allungo mi ha superato alla fine. Si, ti ha superato, Dio. Alla fine sì, Dio. Non mi dirò che sei cazzo la massa, Dio, po. Aspegnerò. Eh, cavalletto, tiro giù, cavalletto. Si spegne. Eh. Oh mio, l'amo! Che una merda! Ma perché? Perché il meccanico è un coglione. C'è uno spegnimento qua. Eh. Però me l'ha tolto. Il TM mi ha da merda all'inizio, Dio, strozza. Dio, c***o, ne so, fa un sparo, po. Voglio la rivincita. Sì. Sì. Ah, Dio mio. E' un po' due impennate, Dio Cristo. E' un po' due impennate, Dio Cristo. E' un po' due impennate, Dio Cristo. Sì, non so. Sì. Sta fermo, polsa, Dio. Se una volta buona, che te copro. Come? Lotto a sinistra! Sinistra, ma stai attento al moto che vieni su. Se mi usa lo specento, no, Dio. Se si gira, se ti bevo. Sì, c***o, che te i brazi vengo, eh. E coi, come? Come hai chiamato a fissare? Ah, boh, un posto che vedi che non c'è tanta gente. Sì, faccio che non c'è. Sì. Non c'è. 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 Fai bene, Dio. Fai, vai, vai. Ah, tutto tuo. No, no, vai. Prego, adesso sentirai una presenza. Vabbè. Hai capito? Molto bene. Vai, vai. Vai lì vicino che lo riprendo. Piano, piano, piano. Vai, vai. Vai che gli tocca la ruota. Vai più vicino, Dio. Adesso sta attento ai moto. Si sa mai che ci inculano in tre. Ah, perché quello fa male. Fa tanto male. Iscriviti. Qu'è? Oh. O? È checelerà il mondo, il mondo conere. È checelerà il mondo. Hei! Ciao